Allora buonasera a tutti e bentrovati anche stasera anche giù, ciao! Allora come sempre vi invito sempre a cantare, oggi scatenatevi anche a ballare, vi voglio vedere eh, guarda che vi guardo, tu prova, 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 pronti? Anche perché se non sai ballare stasera ti puoi buttare a ballare, prova? Allora come sempre vi invito sempre a ballare, vi voglio vedere eh, guarda che vi guardare, vi voglio Oh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti, Maddalena. Grande, grande. Allora, un grande abbraccio a tutti come sempre. Continueremo ancora per qualche giorno, vi avverto. Va bene. Un abbraccio a tutti di fronte, di lato, per strada e giù e a domani. Ciao.